Stanco di essere preso per il culo per la tua bassa statura da tutti i tuoi amici più alti? La soluzione per te da oggi c'è! Il nuovo profumo targato doppio senso! Savage! Le nouveau parfum pour la gente vache! Guardala, lei è lì, sorride, non si è accorta di te, ma tu sei già innamorato di lei. Purtroppo però non hai il coraggio di alzarti e provarci come una persona normale perché sei lo scarto dell'uomo. A quel punto c'è soltanto una cosa da fare. Prova anche tu, Cartier! Le nouveau parfum va in doppio senso che ti aiuterà ad essere sciolto e disinvolto con tutte le pulzelle che vorrai corteggiare. Successo assicurato con il doppio senso, Cartier! Ma non bella è un adoggio, eh? Sì. Ma sai di sto profumo? L'hai fatto sti fricerni? Ma da dove viene? Ma non capisci. Langò! Langò! Il nuovo profumatore per ambienti esterni by doppio senso! Ehi tu, mezza calzetta! Sei stanco di essere malmenato, seviziato, deriso e picchiato dai tuoi amici prepotenti? Con il nostro nuovo profumo non avrai mai più questi problemi. Prova anche tu la nuova fragranza doppio senso! L'unica fragranza che risolverà tutte le tue dispute provocando un prolasso anale ai tuoi nemici. Cacarelle! Non è uno dei toilette, ma ti manda alla toilette! Voglio, ma come si chiama gli abitanti di pollo della troccia? Voglio, aspettate un momento! Che è giù! E ci affano con l'acqua! Acqua di giù. O nella toilette. Ehi tu, sì sì, proprio tu! Me? Sì sì, dico a te! Cioè io io... Sì sì, ma non ti vedi quanto sei triste, quanto sei solo su questa panchina? Vabbè, è pure un orario in cui la gente lavora, non è che... No, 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 te lo dico io perché sei solo. Perché puzzi! Vabbè, ma un pochettino se... No, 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 puzzi proprio da schifo. Perché non ti metti un po' di profumo invece di... Dove trovo un profumo in un parco? Eccolo qua! Ti piace? Gucci. E com'è bello sto profumo. Armadi. Le nouveau parfum. By Giorgio Armadi. Ready, aim, fire! Eccolo! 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 Eccolo!